Il cavaliere bianco e il cavaliere nero, non lo so, asso e asso. Il cavaliere bianco e il cavaliere nero fanno duello, il cavaliere nero ti ammazza il cavaliere bianco. Ma il cavaliere bianco aveva tre figli, questi tre figli sfidano il cavaliere nero, ma il cavaliere nero ti ammazza tutte e tre, questi tre figli avevano tre figli per uno, tutti e nove ti sfidano il cavaliere nero, ma il cavaliere nero ti ammazza tutte e nove, questi nove figli avevano tre figli per uno, tutti e ventisette ti sfidano il cavaliere nero, ma il cavaliere nero ti ammazza tutte e ventisette, questi 27 figli avevano tre figli per uno. basta dimmi la morale è carcaiere nero lui è carcazzo